Il film è un'altra cosa Il film premiato alla quattordicesima mostra d'arte cinematografica a Venezia con il leone d'argento sta per arrivare nella nostra città Chi sono i vitelloni? Perché si chiamano così? Dove vivono? Cosa fanno? Chi sono i vitelloni? Ma chi sei? Moraldo Chi sei? Moraldo Non sei nessuno, non siete nessuno Questo film ha riportato a Venezia il più grande successo di critica e di pubblico Perché ogni spettatore ha riconosciuto nei personaggi del racconto un po' di se stesso Ognuno si è sentito un po' vitellone Prego che andrei in Africa io, con Mr. Will Perché con Frank Amarsi no? Frank Amarsi, Gigi Rogers Grazie No, no, no Basta Scalzonato, spregiudicato, coraggioso e soprattutto divertente Questo film vi riempirà di sensazioni nuove Ritroverete voi stessi, i vostri amici, i vostri parenti, le vostre donne Gli occhi Gli uro sulla tomba della tua povera mamma che questa è l'ultima mascalzonata che fai Il padre di quella ragazza è un uomo come me È un film che non vi racconta bugie Momenti di spensierata allegria si alternano con altri di desolato sconforto Moraldo Dove vai? Parti? Guido Sì, Bartu E dove vai? Non lo so, Bartu, non lo so In vettura, in vettura Sandra, ma che fai? Piangi No, no, no Eh ma sì, stai piangendo, che hai? Che t'ho fatto? Ho paura Ho paura, ma di che? Le speranze più accese e le delusioni più feroci Tutto quello che mi ha detto, stavo per abbandonare tutto I miei sogni di ragazzo, le mie speranze Tutta la vita di una cittadina di provincia in un film indimenticabile Le ideato e diretto dal più originale regista italiano, Federico Fellini Se non torna mi ammazzo Tu non ti ammazzerai mai Sei un vigliacco Franco Interlenghi, nel tormentato personaggio di Moraldo Alberto Sordi, il più incosciente dei vitelloni Franco Fabrizi, cinico e puerile Leopoldo Trieste, l'intellettuale della compagnia L'artista ambizioso Riccardo Fellini, ottimista e spensierato Hanno dato vita ai cinque vitelloni Non li dimenticherete più E insieme a loro Leonora Ruffo, nella dolce e patetica figura Della sposina umiliata E ancora un Jean Brochard Claude Farel Carlo Romano Arlette Sauvage Enrico Viarisio Paola Borboni E Achille Maierone Grazie a tutti